Salve a tutti Blazers e benvenuti in questo nuovo video di Clash Royale Vi avevo promesso questo video perché siamo arrivati ai 10.000 like 11.000 ho visto Quindi lasciate subito un like anche oggi se volete un altro video Perché oggi siamo in compagnia di Tina Ciao a tutti E di Marci Ciao a tutti Di solito noi due siamo rivali ma in questo caso saremo alleati Perché siamo nello stesso clan E come promesso siamo qui per provare insieme le battaglie dei clan Tra l'altro salutiamo il nostro clan che è stato rapidissimo Ho sbloccato già un sacco di livelli del baule Sì infatti ci stiamo sbrigando per agli stare Dobbiamo sbrigarci perché se no lo finiscono Prima facciamo al volo un... Vabbè apriamo sta roba velocissima Sparchettamento C'è dentro niente ma c'è un baule che avevo droppato magico Ci troviamo la fuorilegge Io sto pochettando tutto Vabbè se trovi la fuorilegge me ne vado Finisce il video va bene così 2.000 anni di baci per 20 Vediamo Devo trovare 4 epiche Ok Non la trovo Mi sta stando male Però aspetta Le rare Una Un'epica 3 epiche ora No niente Caccio il draghecco Peccato Non è essere un drago Eh vabbè sti cazzi A me no Comunque useremo questo deck Che non vi ho ancora fatto vedere L'ho fatto seguendo dei consigli del clan E qualche commento Da una cosa abbastanza comune questo deck Anche tu lo usavi più o meno Una cosa del genere Si tranne mini pecca Avevo al posto del gigante rogine I barbari scelti E al posto del mini pecca Usavo il moschettiere Però è molto meglio il mini pecca Vabbè dai Proviamo a fare questa cosa Ovviamente non siamo preparati A supportarci l'un l'altro Abbiamo improvvisato Diciamo Io per dire ragazzi Come idea ho fatto un pochino più strutture Adesso lo vedranno in amichevole Quindi facciamo la battaglia Iniziamo con Marcin Mentre Tina prepara il mazzo Vediamo un po' com'è Abbiamo fatto una sola prova Quindi ragazzi Non sarà semplice Vai Vado Ok Allora togliamo subito l'emoticon Come se no spammano in due Allora Io ti dico subito Con il golem subito Io smetterai il golem direttamente Piazzaci il golem Assolutamente Sei al cimitero Preparatela No non ce l'ho Ok io per il momento Getto scompiglio di là Con questo Merda Guarda questo ti piace Ti piace Ti piace Cagnone Intanto mettiamo il cerbottaniero E la madonna Guarda qua che casino Spiriti del fuoco Vado io di tronco Spiriti per gli sgherri Miga abbiamo fatto il disastro Ok ok Preparati a supportare con il cimitero Appena arriva sotto torre Non c'è il cimitero bomber Come non è il cimitero Hai fatto togliere bomber Ma non so Ti ho detto di tenerla il cimitero Scial Il golem è sotto torre Eh ho capito Guarda il cerbottaniero di là Che casino Mamma mia Mamma mia Raga Deva sta Merda No tranquillo Non ti preoccupare Allora Guarda qua che li butto Ciao Guardiamoci tutti questi Strega Tutti quanti Via Cerbottaniere E va giù La loro tattica Distrutta Mamma mia La bomber Io ho anche la Ho anche il rocket Perché ho tenuto il rocket E ho messo la fornace Ok per il momento Non ci serve Lo usiamo per l'emergenza Se buttano un tank O se dobbiamo finire Una torre Abbiamo fatto qualche hit Col cerbottaniero Riesci a parlare a te E li butto il rocket Li butto sempre Merda Vado di mini pecca Io li butto il rocket Ma no difendi Marci Il mini pecca va bene Guarda Di là di là Dall'altra parte Il principe Ah no è andato È andato hit Con la carica Vabbè dai raga Gli spiritelli Sono stati un po' inutili Però se non ce li contrastano Facciamo qualche danno Alla torre Vediamo No peccato Aspetta L'abbiamo fatto Ok L'abbiamo fatto Allora siamo In una situazione In cui io ho Un rocket Che toglie 490 La torre Non ne usiamo Non c'è bisogno Di rascare Da quel punto di vista Voglio pulire un po' Qua Puglioni Attenti Quei bordo Si Li volevo troncare Un attimo Perfetto Anche loro hanno il rocket Merda Merda Raga Devete buttarne Più una torre Devete buttarne Ah calma Calma Ce la possiamo fare Io li butto Stiamo gestendo Abbastanza bene la situa Ha usato subito I cose lui Scemo Ha sbagliato tutto Ok aspetta Gli butto il golem A destra io Supportamolo Se riesci Che a destra Che a sinistra Attacco io a sinistra Mini pecca Mini pecca cinghia Grande Guarda lorda che va giù Guarda di là Questa torre è andata Raga è andata È andata No va giù Va giù Tra Va giù Ok ci serve Si questa inferno È stata un po' Sacrificata Però ci sta Bravo C'è il bottaniere Fa pulizia Ho visto Sai che conviene Attaccare Mamma mia subito Andiamo Vado per le tre ster Bravissimo Vai per le tre corone Vai per le tre corone Vai Ce la potresti fare Doppio Doppio Aspetta No Non lo prendo Ho fatto un fail Mi sa Vado di rocket Vai di rocket Vai di rocket È fatta È fatta Mamma mia Mamma mia Infatti il baule È da caricare Molto più rapido Come abbiamo visto Ok perfetto Dai la prima partita È andata molto bene Adesso Ci giriamo Siamo pronti con Tina Per dire La cimitero non è servita Perché abbiamo messo Appunto la fornace Vuoi che metti la cimitero È vero Ce l'ho io La cimitero Variamo La cimitero È il golem È una combo interessante E secondo me Spostiamoci un attimo Sai cosa ti consiglio di mettere Marti Per provare Il mastino lavico Con la mongolfiera No Il lava loon È difficile da usare No no Vai lì Di golem cimitero E poi il resto Te lo lascio a te Improvvisiamo un po' Che comunque ci sta Io intanto vi spectro Dai raga Dai raga Che ne facciamo due su due Dai raga Dai Però aspetta Un attimo Perché non siamo ancora pronti Dobbiamo sbrigarci raga Arriva le pizze raga Arriva le pizze Raga dobbiamo essere rapidi Sennò è fatta qua Ok È il primo baule Battaglia tra clan E sono tutti qui a farlo Pesa un po' tanto Il mio mazzo Devo dire Tu ce l'hai una Palla di fuoco Magari io non la metto io Io ho palla di fuoco e tronco No la palla di fuoco Toglila tu Perfetto Assisto Ok andiamo a mutarli Grazie Perché subito Tra l'altro L'arena è personalizzata Per la battaglia tra clan O sbaglio Sì è molto più grande Sì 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 è vero È tutta Sì Allora io non so Come iniziare Ho il golem Inizio subito col golem Inizia col golem Ti metto un mega sgherro di qui Eccoli Mettiamo da questa parte Gli spiriti In chiara ragazzi Sono quasi passati i cosi Bravo brava Però questa è una brutta cosa Quindi facciamo così Ok Dai Quanto è forte la sua valchiria E ora Domatore E ho pronta la tronco Per le Anche lui il mini pecca Merda Però il dom Ora Ora la tronco Ora la tronco Siamo un po' in ritardo Però Però ci sta Ci sta Vai Lo sgherro Me lo tira giù Non la tira Ragazzi Mi tiro adesso Si Ci sta Aspetta Devo tirare giù L'orda Conviene spararla qui Chi hai messo la cimiter La sparo qui La sparo qui Siete stati bravissimi Ok Dai ci sta Ci sta Abbiamo fatto dei belli hit Ok Fai tu la fornace Quindi io Non sto Se non mi sono messa la scarica Forse avrei dovuto mettere La torre infernale L'hai messa Togliamoci la principessa Sacrifico il cerbotteniere Raghi Il cerbotteniere ti dà un botto hit Comunque Tiene da 4 Uno Due Tre Quattro Si non me l'hanno contrastato Merda bravo Torre infernale Bravissimi Cazzo Ha messo gli spiriti Però il pecca resta Resiste Metto anch'io gli spiriti Per il mini pecca Il mini pecca fa male Lo devo allontanare Bravo Bravo Ok ci fa un hit Vabbè Siamo davanti Ragazzi Siamo davanti Vabbè Tanto abbiamo un sacco di spettatori Salutiamo il clan Mai deboli Se volete unirvi Fate richiesta Magari 4.000 coppio 4.000 Siamo alzati Merda Questo gli ha fatto La combo della madonna Aspetta Io metto Merda Oh grande È resistito Qua ci serve la scarica Non ho l'isir La tira giù Mi spiace Porca miseria Questi sono più coordinati Di noi Ragazzi Hanno fatto una combo De vasto Mi hanno preceduto Gli scheletrini Allora Forse Allora Abbiamo l'isir doppio Inizio a calare Un gigante royale Bravo Vado di spiritini Io Perché guarda qua Cosa ho fatto E la principessa La togliamo con la tronco Perché è molto fastidiosa Ottimo bravo Brava Marti Hai messo il golem Ci sta Anche lui Cala Tutto quello che ha Anche loro Loro stanno giocando Molto bene Guarda i scheletrini Da uno con il te Eh però guarda La mongolfiera Che ci spacca Laga è passata È andata Questa partita Raga è persa È persa Mi spiace Il golem sta andando Prova a mettere La cimitero Bravo Facciamo un po' di scompiglio Qui c'è troppa gente Io ho messo gigante Mica ma quanta gente Ma ci sta succedendo raga È troppo ignorante È troppo ignorante Ce l'avete il rocket? No No Eh raga Rocket serviva Raga per l'onore Vai e buttali qualcosa Sulla torre Per l'onore Lì la tiriamo giù Come non è nulla Una scarica Non c'è niente Eh la scarica L'ho dimenticata Neanche una torre L'abbiamo fatta No La scarica mi mancava Una vinta una persa Ci sta Ci sta Ci sta La scarica Non l'ho messa Just Bomber E Mala Complimenti se la sono giocata Davvero bene Sì Davvero bene Va bene Comunque sia Ragazzi abbiamo fatto Una bella partita La prima La seconda È andata un po' così cosà Abbiamo tentato combo Golem e cimitero Ma Abbiamo tentato Ce l'hanno disintegrata Cimitero Va bene ragazzi Direi molto belle Ste battaglie tra clan Mi piace il sacco Divertentissime Quindi speriamo Le facciano più spesso Spero che il video Vi sia piaciuto Fateci sapere Se volete altre battaglie È arrivata la pizza Buona È ora di staccare Abbiamo fame Un saluto da Ironblaze Ciao a tutti Bella Allora ragazzi Abbiamo finito le battaglie Tra clan È stata una cosa rapidissima Poche ore Baule 10 su 10 Andiamo ad aprirlo E vediamo che cosa non c'è Perché di solito È una merda Ma la vera domanda è Perché la show Mi tipo è nel 5 Allora Ci sono Frecce Fornace Valkyria La strega Sempre Estruttore di Elisir Due gole Leggendaria Leggendaria La fuorilegge Ragazzi Spirito del fuoco Vai quasi leggendaria Quasi leggendaria E con questo noi ci salutiamo Ciao a tutti Ciao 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 Ciao